Lento fiocca la neve per il cielo, cilereo, gridi suoni di vita, più non salgono dalla città. Non del boiore il grido occorrente rumore di carro, non d'amorla canzoni rare di gioventù, dalla torre di piazza rocche per l'aereo e le ore, gemono come sospir d'un mondo lungi da lì. Picchiano uccelli rovini a vetri appannati, gli amici spiriti reduci sono, guardano e chiamano a me, in breve, oh cari, in breve, tu calmati, indomito cuore. Giù, al silenzio, perdone l'ombra, riposerò. Grazie. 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 Grazie.